E questo qui non ti via stella, e l'ora di Giuga. E l'ora l'imparà. Perché è l'ora di... Zabiantoni. Allez, giughiamo insieme. Salute a tutti, a ringraziarvi se con noi non t'avvia stelle, mura giocare insieme ai Sabiantoni. E mura ritrova una squadra che conosciamo, squadra di donne, Centro PEP, PEP. Allora, vogliamo salutare Maria Francesca, Letizia e Dorian, salute. Buongiorno. Ça va? Tu va bene? Bon, vi domando voi conoscete io come inteso, ma ci rammentate appena ciò che è l'EUPEP. Donc, l'ADPEP2B, l'Association départementale des pupilles de l'enseignement public, è un associo che si impegna a livello sociale di salute, con strutture che aiutano i citeli in difficoltà o citeli che sono malati, e c'è l'altro conto, quello di lingua corsa e di soggiorni di vacanze, qui il Centro di Immersione Linguistica di Bastilica. Ecco, e per questo che ci sono assai giovani con voi. Allora, li ritroveremo da qui una stondetta. E tu la giochi contro una squadra che non conosciamo di noi, di Gioventù Corsa. Allora, Thomas 2 sono sempre qui, Francesco è qui di noi, salute! E ti la spiega a tutti i giovani che ci figurano stasera, ci vuole bene a giocare perché basta essere tre amici per giocare con noi. Allora, perché siete qui? Come hai detto, basta essere tre amici per giocare ai Sabiantoni, farsi due risate. Allora a noi ci ha piaciuto. E impara appena? Sicuro. Ma a noi ci è piaciuto abbastanza. Allora abbiamo deciso di arrivare per farsi piacere appena. Avete vinto o avete perso? Mi perso. Ma vogliamo vincere. Peppe, avete vinto o avete perso? Abbiamo perso. Ça sent la revanche. Ça sent la revanche. Voglio salutare me Sabiantoni a me, Patrizia Catacega, salute. Salute, tutta sta gioventù, sta bella gioventù. Saluto a tutti. Sono giovani, in piena forma e buone non vince. Quelle che da vince le muda sapere, cominciamo a giocare ancora a raffica. Allora, raffica, dunque conoscete io come inteso, sapete che cominciamo ancora a raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile, ti picchiate non tu fondo, rispondete bene, pigliate 20 punti. Voilà, è semplice. Ascoltate la prima domanda. Chi squadra di ballo giusto appunto è cognomata a National Mannschaft? Papà. I tedeschi. I tedeschi? L'Alemagna. L'Alemagna. Oui, la National Mannschaft. Sorelli, brava. Bravo. Non l'avete mica. No. Peccato. Allora, un'altra domanda. In dove è stato girato un film sempre vivo di Robert Renucci? Non conosco mica questo paese. Aggiuntese un bub. Non è mica questo paese, mi dite. Olmicapelo. Olmicapela? Olmicapeli sì. Quando lui dice Robert Renucci, si pensa a Olmicapeli. Di sicuro. Allora, chi frutto sottenne cucendo una mandarina e un arancio? Une mandarine et une orange. Une clémentine. Une clémentine. C'est ça. Risposta 1. E perché a Clementina? Perché chi è stata creata da un padre Clément in Oran, in Algeria, che fa questo suggerrimento tra l'arancio e un mandarino. Un'altra domanda. Il poeta Domenico Antoni Versini di Marignana era più conosciuto sotto il cognome di... Maestrale. Sapete tutto stasera? Risposta buona. Ça sent la révision du capello. Qui c'è Pulenza.
Chi formula serve a apre a grotta di Alibaba e 40 altri. Sì, je crois. Hanno picchiato i primi, allì. Tocca a voi di rispondere. Sésame, ouvre-toi. Dirà a buona formula, ci bravi. Che bello film. Ah là là, Alibaba, parliamo tutto con l'accento marsegliese. Oh Ali, come ci resta? Un piacere su film. Buon, quantunque, ti avete 20 punti, eh? Ma pigliali un largo, 79 per ora, 80 punti, bravo. Allez, giughiamo a varia via. A varia via, una domanda e tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e voi Patrizia vi faccio tre proposte. Rispondete bene, pigliate un tempo di riflettere appena, appena. Poi dopo mi date la risposta. Se è buona, pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora comincia dunque ancora i giovanotti. Ehi. Allora, tocca a voi di rispondere. Scritta al patrimonio mondiale dell'UNESCO, a riserva di Scandola, appartiene a che comune, te? Allora, appartiene a Osani, Porto o Galvi. Osani, Porto o Galvi. La réserve naturelle de Scandola, inscrite au patrimoine mondial de l'UNESCO. Rosagne. Elle est sur la commune Rosagne. d'Osagne. On répète. Yeah. C'était sûr, hein? Yeah. C'est sûr, hein? Mi barre. On change rien. Non, Sûr. certain. Prête à radio. 1669 ettari crudete per la biodiversità, dunque a riserva di Scandola, magnifica con l'organi riolidi, non so come lo dice esattamente in corso, c'è una parola, ma ecco, è una riserva altronda a tempo marina e terrestre. Ecco. È detta. Bon, hanno preso 20 punti, tocca a noi. Abbiamo da parlare appena di musica. Chi è su strumento di musica? Rusio. Chi è un chitarrone di forma triangolare? Tra Tra a balalaika, Ugusli e Ulaski. Uloschi. lo schifo. Mi mettono i nomi russi, qui non parlo mica tutte le lingue. Lo schifo. Moi aussi je fais lo schifo. A prima. A prima chi dia balalaika. Balalaika. C'est ça. Risposta a uno. A balalaika diede di forma triangolare, una specie di luto triangolare, dunque si vede all'immaginate a balalaika. Dopo c'è dunque Ugusli di una specie di lira e il loschi socutiare. D'accordo. Un'altra domanda. Chi, tocca a noi, chi acqua è stata inventata da un francese Claude Louis Berthollet in un 1775? Allora, ha inventato l'acqua di Javel, l'acqua di Bologna o l'acqua vida? Su Claude Louis Berthollet. Acqua di Javel, acqua di Bologna, acqua vida. Allora, mi dica. A seconda, l'acqua di Bologna. Mi barre. Dunque, l'acqua di Bologna, mica l'acqua vita, dunque, e mica l'acqua di Javel. No. Peccato, peccato. Dirà l'acqua di Javel. L'acqua di Javel. Perché Javel è un quartiere parigino e su Chimisto era un chimisto parigino che ha campato al XVIII secolo e che ha inventato l'acqua a tempo che disinfetta e che imbianca di noi, che imbianca i bagni, che imbianca tutto. Sapete che la giuntesi in un metro in Parigi, a stazione Javel, la giuntesi uno che ha detto, l'hanno chiamato come l'acqua, l'eau de Javel. Andate a spiegarlo a tuo povero tipo dopo. Un balallò. Voilà. Ecco l'esempio di un balallò. Ah, Bon, ho capito. voilà. No, vi costa cara l'acqua di Javel. L'ultima domanda di Savaria Via. In due fu battezzato
Napoleone Bonaparte, il 21 di luglio di 1771. Allora, è stato battezzato in San Ruchello, in Ajaccio, in una cattedrale Madonna l'Assunta in Ajaccio o in una chiesa di Usagrugore in Parigi. Napoleone. penso che era sempre qui. È nato Mi pare. No, di 2 anni. San Ma ouais, c'est Roquello le Saint-Roquet, la cathédrale. La cathédrale. La Allez, prima... Ma come ve la pare? Cattedrale. La cathédrale d'Ayash. Cattedrale Madonna di l'Assunta Ajaccio, mica San Ruchello Ajaccio e mica Ieja di Usagrugore in Parigi. Ma sapete o no? Pensiamo che è in Ayash. Bah, Sia bah, San vale, Roquello, sia... risposta buona, risposta buona. Chi si è riandato a fare si battezza in Parigi, all'epoca. Dunque è stato battezzato da uso zione, l'arcidiacono Lugiano. Allora, uso compare era il procuratore Lorenzo Giubega e a sua comare era sua zia Gertruda Paravigini. Ecco, bon, avete 20 punti. Mica trovo male, ma pigliano larga, piano largo. Piano piano. 140 punti per avanti, ça in va. testa. No. E andava a piacere a tutti i zitelli che sono venuti con voi stasera. Sono in immersione in Bastelica in questo momento, ma di a scuola di Santa Lucia di Portivecchio che è venuta con voi. Saluto, allez. Un saluto di noi al Club Omnisport de Porticcio. Salute! E poi saluto di noi alla socio Artistella che faceva ballare tutto il mondo. Allez, forse ballare a fine dell'emissione. Perché mica un Patrizia. Mi piaceria. Di sicuro, allez, autant ci facciamo un tango. Enfin, soprattutto voi. Allez, trappola. A trappola, domande preparate dai nostri candidati. Allez, ora cominciamo anche i giovanotti. Allora, avete preparate questa trappola qui? Questo. Questa, Quantunque, Ma attenti anche, conoscono assai cose, assai So bere cose. sapientoni. In che annata fu concepito il paese di l'Isola? È un porto. Voilà. Sant'Agino. In che annata fu concepito il paese di l'Isola? Sarà 1400 1500. A quanti annati a 20 anni? No, 20 anni no. 500. E 3? Così, facciamo così. Allez, chi mi dite? Moi j'aurais dit plutôt 1560. Allez, a 5 anni vicini, allez, a 5 anni vicini, allez. 1560. 1560. A 5 vicino, oh che peccato. Perché? 1765, no. No, faccio lontano. Bon, allora, a dico, tanti, qui non sono mica trappole, sono pozzi. Voilà. Allez, tocca a noi. Bon, quanto hanno preso 20 punti, Ma attenti che ora sì. Ah, È un ritratto. ritratto. Ha già la risposta qui, voilà. E ho già un ritratto qui, figliolati bene sul ritratto. E mi dite, in 2 asemi qui, in che città? Riflettete a bene. Bastien. Voilà. On dirait, hein. Ah oui. Dans une trappe, là. On dirait, Il y a des montagnes. On dirait quoi? On dirait. Il y a pas de On dirait un montagne. fort. À On Bastia. dirait un phare, Ma in due su Bastia, il y a pas de Vanale. montagne. Après, il y a pas de In due si montagne à trova su Vanale, allez. In che città? Bastia. Bonifacio. Ah, faut bien dire quelque chose, hein. In due si va. C'est rentable. Bon, c'è un Vanale, ma in due non si trova. Mi rispondite? On a que celui-là, de toute façon. Qual è? In Bastia. Bastia. No. Bon, c'era l'ha già provato non so l'emissione, C'era 2 Bastiaci e una Iacino, ma era impropria. C'est vers là-bas. Il n'y a pas de montagne à No. Bastia là-bas derrière. Allora, ma Ci guarda. quantunque avete preso 20 punti, avete 40 punti per ora e 160 sempre in testa a squadra di centro PEP. Ma
come la gioca o sciapacca, tutto può scambiare. Allora, il sciapacca di stasera ci vuole trovare un personaggio che è conosciuto qui in Corsica. Ascoltate il primo indizio di Patrizia. Allora, in principio imparava l'altri a pensare economia, ma le cose serie mi annoiano appena e infuria. Tanto sono introdotto in scena per ridere con un piccolo teatro. Proemo. Avete un'idea? Perché O mica. Teatro Mascone. Teatro Mascone? No, non è mica Teatro Mascone. Non è mica Teatro Mascone. Un altro indizio per 50 punti. In amo famiglia e basta ci sono sempre piaciute. Le abbiamo raccontate a tutte le salse. Se voi fate caso a un fisico, vi ne accorgete subito. Tanto indizio questo qui, eh? Allez, Ghicimino. Ghicimino. Perché la famiglia? Pastaccio. E poi Ghicimino dirà un sapientone di noi che dirà un professore spiega tutto. E avete parlato di un teatrino ben inteso di Ghicimino. piccolo teatro. Dicimi, l'appareil è basta, guavami Bastasciù, con Mariangela, Geronimi, Jean-Pierre, Luigi, Stella, Guelfucci, tutta sa famiglia che ci ha fatto ridere. Un bello pezzo alla televisione. E dunque io era professore di economia, è stato professore di economia sino a ritirata, ma a tempo dunque si occupava di questa truppa di teatro che l'ha creato, o teatrino, una bella squadra di professionali intermittenti di spettacolo che creano assai, Cimino lo scrive, adatta in lingua corsa, adattato a Shakespeare e tant'altri di noi. Dunque una bella popolarità per questa truppa che quando li giocano admettiamo al teatro è sempre bene. Dunque si vede che c'è un bisogno su teatro per i corsi, hanno bisogno di ridere in noi e il teatrino portava questa missione e guidi da appena di risaiante, ma appena di serio in noi e una bella opera di teatro da anni e anni. E sul professore spiega tutto, dunque di Ghicimino, Babbo Ramina Bastasciù, va portato 50 punti di più, sur un fait de gloire. Bon, quanto tu hai detto 80 punti. Ah, bon. Bravi. Ah, bon. Bravi. Qualcosa vinceranno. I nostri sapientoni saranno piuttosto i nostri sapientoni, il centro Pep con 220 punti. Bravi. Allez, regali. I nostri vincitori hanno da budale di belli libri con lo giornale della corsa. Gli altri sanno da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Allez, basterà per stasera. Voglio ringraziare le due squadre, tutti i cittadini che sono venuti a giocare con noi stasera. Ringrazio torna a me Patrizia, ben intesa. Venite a giocare con noi a sapientoni.tv. Tanto potete vincere un bigliettino per andare con l'avione in continente. Allez, avete promessa, è una bella appena. C'è la squadra di la socio artistella, anche promuove il ballo e dunque tutte l'arte di un spettacolo. Donc on finit avec un tango. Patrizia e son cavalier de ce soir. Potete sciacamana, allez, tango, alla prossima, date una sfondata informazione. Vai.